O lo ami o lo odi. Ma se lo ami, non puoi farne a meno. Oggi prepariamo il piatto più dark e affascinante della Sicilia. La pasta col nero di seppia. Un sapore di mare profondo, dolce e sapido allo stesso tempo. Il segreto? Non aver paura di sporcarsi le mani. Cominciamo! Pochi ingredienti, ma freschissimi. 320 grammi di spaghetti, 2 seppie medie con la loro sacca, aglio, prezzemolo, vino bianco e un cucchiaino di stratum per la vera ricetta sicula. Fase cruciale, l'estrazione dell'inchiostro. Mettete i guanti se non volete tatuarvi le dita. Incidiamo la seppia, cerchiamo la sacca argentata tra le viscere ed estraiamola con delicatezza chirurgica. Romperla ora sarebbe un disastro. Mettiamola da parte in una tazzina. Il resto della seppia lo laviamo e lo tagliamo a listarelle o cubetti. In padella, giro abbondante d'olio, aglio schiacciato e gambi di prezzemolo. Facciamo insaporire. Aggiungiamo le seppie. Devono rosolare bene per un paio di minuti. Sfumiamo con mezzo bicchiere di vino bianco secco e lasciamo evaporare l'alcol. Ora il tocco siciliano, un cucchiaino di concentrato di pomodoro sciolto in poca acqua. Da umami e dolcezza. Ed ecco la magia. Aggiungiamo le sacche, le rompiamo col cucchiaio e guardate come cambia tutto. Un nero profondo, lucido, bellissimo. Cuociamo a fuoco basso per 15 a 20 minuti finché la seppia è tenera. Acqua bollente, poco sale, giù gli spaghetti. Li scoliamo molto al dente direttamente nell'oscurità. Mantecatura. Aggiungiamo un mestolo di acqua di cottura e saltiamo. L'amido della pasta legherà col nero creando una crema spaziale. Guardate che lucentezza! Non deve essere asciutta, ma cremosa. Impiattiamo. Il contrasto col piatto bianco è d'obbligo. Un po' di prezzemolo fresco per dare colore e freschezza. Il sapore del mare in bocca. E sì, vi sporcherete i denti. Ma ne vale assolutamente la pena. Provateci a casa e fatemi sapere com'è venuta. Iscrivetevi al canale per altre ricette siciliane. Alla prossima!